sinistra 60 sinistra 4 tieni vai 60 sinistra 4 alla colonna diventa 3 alla colonna diventa 3 50 piega destra 50 piega destra piega destra fino sconnesso 100 fino sconnesso 100 per destra 4 meno destra 4 meno 30 sinistra 4 30 sinistra 4 40 destra 3 attenzione diventa 2 destra 3 tensione diventa 2 al cancello sinistra 3 scivola sale scivola sale 80 all'arco piega sinistra all'albero destra sinistra 4 all'albero destra sinistra 4 a rosso piega sinistra e al segnale al segnale sinistra 1 cieca sinistra 1 cieca 40 vista piega sinistra 40 vista piega sinistra lunga, 150 sconnessi, a Lucaseddu destra 2 cieca, a Lucaseddu destra 2 cieca, cieca sconnessa, 30 accenno sinistro, 30 accenno sinistro, 40 a Lucaseddu destra 2, destra 2, 30, 30 sinistra 2, sinistra 2, 20, 20 destra 2, destra 2, sale 70 al segnale sinistra 4, al segnale sinistra 4, 70 al palo piega sinistra, 80 vista e Alpino destra sinistra 2, spigoli, destra sinistra 2, spigoli, 60 sinistri, 60 sinistri per le fiche, destra 3 scivola, destra 3 scivola, 90, 90, al terzo palo destra 4 lunga sporca, vai 100 destri, Albivio, destra 3, destra 3, in sinistra 4 anticipa, in sinistra 4 anticipa, vai 200 suddosso, vai 200 suddosso, attenzione scende piega sinistra e piega destra e stacca su ponte per destra 3, stacca su ponte per destra 3, sinistra 3 sale, sinistra destra 3 sale, 150 sinistri, piega sinistra al palo, 80 al palo verde, stacca suddosso per destra 3 meno meno, scende, destra 3 meno meno, scende, vai Antonio, 30 per inversione sinistra leva, inversione sinistra leva, vai prima, vai 50 destra 2, 90, vai 90, vai 90, ai pali destra 4 sconnessa, 30 per destra 4 apre, destra 4 apre, 100 vista, piega sinistra, 80 staccata sconnessa, per sinistra 3 corta, sconnesso, sinistra 3 corta e destra 3 gira gira, destra 3 gira gira, 20 e sinistra 3 scivola, sinistra 3 scivola, sinistra 3 scivola, 30 destra 3 due tempi, destra 3 due tempi, 30 piega destra, 80 vista, sporco, sporco alle colonne, destra sinistra 3 lunga, sporco, destra sinistra 3 lunga, Alpino destra 4 più 70 vista, vista al palo, destra 3 stretta, destra 3 stretta, 70, 70 alla casa, sinistra 2 corta, sinistra 2 corta, in destra sinistra 2, in destra sinistra 2, destra sinistra 2, 140, al muro sinistra 2 sporco sconnesso, sporco sconnesso, subito invito destro, 30 sinistra 4 più, 50, 50 per piega sinistra, 200, all'albero invito sinistra, all'albero invito sinistra, 250, vai 250, le colonne, ingresso a sinistra, ingresso a sinistra, vai 200, vai 200, vai 200 per invito destro più 50 vista, 200, invito destro più 50 vista e al muro stacca per destra 2, taglia o taglia poco, 80, 80, alle palme sinistra 5, alle palme sinistra 5, 20, destra 4, 20, destra 4, 30, invito sinistro, per destra 4, in sinistra 4 stringe, destra 4, sinistra 4 stringe, 40 più invito sinistro, 20, al pino, destra 3 sale, destra 3 sale, 50 addossati, attenzione, destra 3 stringe, destra 3 stringe, 20, invito destro, 20, invito destro, 30, al trullo sinistra 2, al trullo sinistra 2, 150 destri, 150 destri, al muro destra 3 meno e subito sinistra 2, destra 3 meno, subito sinistra 2, subito sinistra 2, 50, invito destro, 40 e alla fica sinistra 1 cieca, alla fica sinistra 1 cieca, vai, destra 2 gira, più sinistra 3, sinistra 3, più, vai 100, vai 100, invito sinistro e allo stop, destra 1 apre, allo stop, destra 1 apre, destra 1 apre, 50, destra 5 e sinistra 4, e sinistra 4, 150 alle zebre, destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, subito sinistra 3 su incrocio, non tagliare, sinistra 3 su incrocio, non tagliare, scende per destra 5, scende destra 5, vai 100 sotto ponte, al palo destra 3 meno meno, al palo destra 3 meno meno, e subito sinistra 1, subito sinistra 1, subito sinistra 1, vai, destra 2 più 30, invito destro, 50 vista, al muro destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, in sinistra 2, e subito destra 1, subito destra 1, subito destra 1, vai, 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 30 vista, in destra 3 sale, non tagliare, non tagliare, in sinistra 3 non tagliare, 50, invito sinistro, 80 vista, alla boscaglia, con pressione, con pressione, destra 3, destra 3, e subito sinistra 3 meno meno, subito sinistra 3 meno meno, sinistra 2, 40 vista, sinistra 2, 40 vista, sporchissimo, 40 vista, al muro destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, ancora, 70 vista, sinistra 2, attenzione, sinistra 2, sinistra 2, e destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, 70 destri più 50 vista, 70 destri più 50 vista, più invito destro, ancora 50 vista, attenzione, sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, sinistra tre, sessanta vista, mortedda destra due cieca, destra due cieca, trenta e sinistra due gira, trenta, sinistra due gira, destra quattro vai cinquanta, destra quattro vai cinquanta, alle figaligne, sinistra due gira, sinistra due gira, per destra due gira ancora, gira ancora destra 2 50 vista alla cava destra 2 più destra 2 più 40 vista 40 vista in vito sinistro e 50 sinistri ancora 50 al muro destra 3 meno cieca al muro destra 3 meno cieca gira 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 in sinistra 3 meno sinistra 3 meno e sponda 100 spacca 100 vai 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 diamo